L'impresa formativa è una innovazione da un punto di vista formativo, è innanzitutto una metodologia che cerca di avvicinare i ragazzi al mondo del lavoro attraverso un'esperienza on the job, quindi i ragazzi imparano facendo le cose. È una metodologia formativa quindi che si coniuga anche alla possibilità di fare vera impresa, non è impresa simulata. Qui ci sono dei clienti e questi clienti devono essere soddisfatti e questo i ragazzi ovviamente lo sanno e lo sentono. Io in cucina attualmente mi occupo di risotto, cioè sono risottaro. In questa fiera mi occupo della qualità del risotto a piatto finito, quindi cottura, porzionamento e far felici i clienti comunque, perché è quello che conta. Quando inizia il servizio cominciamo a cucinare tutti insieme e a imparare veramente come si fa il risotto all'isolana. Il mio compito è la somministrazione, ovvero do ai clienti i piatti che prepariamo. Ho imparato a gestire grandi numeri di persone. Io sono allo sporzionamento, ovvero quando arrivano le persone con il biglietto, noi abbiamo la nostra vasca di riso preparata dai nostri compagni e glielo serviamo, insomma. Il progetto si colloca nell'ambito dell'enogastronomia. Abbiamo cercato di mettere insieme i territori, la valorizzazione dei prodotti locali e un percorso formativo per i ragazzi. Queste tre componenti messe insieme hanno permesso di realizzare poi un prodotto e un servizio che può essere venduto e ceduto a terzi. Questo crea l'interesse d'impresa e crea quindi la remunerazione anche delle risorse che dentro l'impresa formativa vengono gestite, quindi i ragazzi in questo caso possono essere anche pagati e tutti i costi vengono coperti. All'interno della scuola io sono docente e insegno cultura del territorio e organizzazione e pianificazione del lavoro. E poi rispetto al progetto di impresa formativa sono tutor dei ragazzi. Le difficoltà maggiori per i ragazzi sono state soprattutto quelle legate all'organizzazione e alla gestione del tempo. Qui hanno a che fare con clienti esigenti, clienti reali e le tempistiche della cucina sono diverse da quelle di un contesto scolastico. Come cooperativa volevamo fare un ricambio generazionale della figura del risottaro. Ormai tutti i nostri risottari stanno diventando anziani e stavamo cercando di tramandare questo mestiere anche ai giovani. Non si riusciva tramite le vie tradizionali, allora ci siamo rivolti a Formel e a ENAIP e abbiamo avuto dei risultati bellissimi. Ci siamo trovati subito le porte aperte e i ragazzi stanno andando veramente bene. Hanno un entusiasmo incredibile e una voglia di imparare veramente che ci ha lasciati sorpresi. È una bella esperienza, mi piacerebbe anche ripeterla l'anno prossimo come gli anni a venire, anche conoscendo tutti i risottari, perché alla fine ce li abbiamo di fronte, ce li abbiamo alle spalle e anche di fianco, quindi è una bella opportunità. Mi trovo davvero bene perché soprattutto tante persone tornano indietro a dire che il riso era davvero buono e quindi ci fa piacere, insomma, sentirci dire queste cose. Nel mio settore credo che si impari molto di più lavorando che non fa a studiare sui libri, perché comunque sui libri sì, ti insegnano molte cose, però non ti dicono diciamo, la tensione che hai quando hai un cliente davanti che ti chiede una certa cosa. Noi in questo momento stiamo raggiungendo due grandi obiettivi. Uno, stiamo facendo un ricambio generazionale, il secondo invece è che stiamo dando a questi ragazzi un'opportunità per entrare nel mondo del lavoro. Vorrei diventare un grande cuoco, aprirmi un ristorante tutto mio, poi sperimentarmi nuove ricette o passioni, ecco, della cucina. Spero di proseguire nell'ambito alberghiero perché mi piace davvero tanto e sono felice di fare questa scuola e di aver fatto questa esperienza.